popolo di Dio dice Amen. Siamo vivi, Amen. Facciamo parte di questa squadra dei viventi, popolo di Dio. Dunque ogni cosa non la facciamo dormendo, ma siamo stati vivificati in Cristo. Dunque, come sempre, io vi invito, tanto che abbiamo fatto il possibile, di proiettare sui muri i canti di adorazione che facciamo, perché il popolo di Dio non deve fare da spettatore. Questo non è un cinema, neanche un teatro, questo è un luogo dove si adora il Signore. Adora il coro, ma anche i credenti devono adorare assieme. Il coro è solo di stimolo, che guida i cantici, ma in realtà gli altri non è che stanno muti. Allora io vi invito, anche se non lo conosciamo al 100%, però guardiamo le parole, vediamo di aprire la bocca, poi il Signore ci aiuta in questo. L'adorazione ha una grande importanza, perché a volte un inno fatto nello spirito può essere la guarigione di qualche ferito che viene qui scoraggiato, abbattuto. Basta un inno per dare quella gioia che gli manca, quella forza, perché noi, come dico sempre io, cantiamo parola di Dio. Non cantiamo canzonette da quattro soldi, cantiamo la parola di Dio, e la parola di Dio è potenza per ognuno che l'ascolta, sia nel cantare e sia nel predicare. Questo è quello che è. Dunque, come sempre, faremo una serie di inni con il coro, e dopo che hanno finito c'è un gruppo, faremo due adorazioni per metterci in comunione col Signore, perché dobbiamo preparare il terreno del nostro cuore pure a quello che Dio deve dire e darci. Sentiamo il coro, partiamo subito con le adorazioni. Siamo qui un giorno in più davanti alla sua presenza, ringraziando al Signore che con il suo grande amore ci ha permesso di oggi di stare qui, a lodarlo insieme a voi, alleluia. Noi siamo grati di servire al Signore col cuore, di servirlo con amore, alleluia. Iniziamo ad adorare il nostro Signore Gesù Cristo con un cuore allegro, con un cuore sincero, come che lo lodiamo noi che siamo i suoi figli, alleluia. Gloria a te, Signore. Gloria a te, Signore di gloria. Thank you.
meraviglioso sei tu, Gesù. Perché sei il figlio del re, alleluia, noi siamo figli tuoi. Se guardo il cielo in terra, vedo in te, alleluia. Grazie, Signore. Se guardo il cielo, stelle, vedo te. E solo vedo amore che per me. Oh.
la nostra fede, perché noi abbiamo creduto in un Cristo vivo. Alleluia. Dopo faremo pregare
pastore di qui, amen. Perché la preghiera è l'alito della nostra vita spirituale. Amen. Amen. Se togliamo la preghiera siamo morti, siamo cadaveri. La preghiera ci ravviva, ci rivede, ci mortifica, ci mette luce, sapienza. E mai la preghiera va messa da parte. Possiamo fare tante cose, ma la preghiera vuol dire escludere Cristo stesso. Dunque, dopo queste due adorazioni, io vi dico già i titoli di queste adorazioni. Uno è: siamo qui a adorarti, perché questo è lo scopo. E poi l'altra dice: fai piovere su di me, ma che non sia solo la pioggia che è arrivata oggi dopo 3 mesi. Parliamo di piogge spirituali, di benedizioni che Dio è pronto ancora a versare sul suo popolo. Dunque, quando cantiamo, desideriamo quello che cantiamo, perché è biblico. Allora vediamo, facciamo partire la base. Prima questa: siamo qui a adorare, e dopo: fai piovere su di me. Dopo questi due piani. Gloria a te, Signore Gesù Cristo, perché tu sei venuto qui a lodare al Signore, sei venuto qui davanti alla sua presenza a vedere lo che tu vuoi chiedere al Signore. Alleluia. Come dice il Signore della sua parola, venite a me voi che siete. Thank you.
grazie, Signore, alleluia. Siamo per amarti, siamo per dirti, Signore, che tu sei il nostro Dio onnipotente, che tu sei il Santo di Israele e che noi senza di te non siamo niente, Madre. Alleluia. La gloria e l'onore va a te, Signore, che gloria. Meraviglioso sei, Signore Gesù. Piove, Signore, una pioggia piena di benedizione, Signore Gesù, tra noi. Noi ti ringraziamo per quella grazia che hai dato a ciascuno di noi, Signore Gesù Cristo, alleluia. Grazie, Signore. Grazie, alleluia. Gloria al tuo nome, Gesù. Apri le porte del cielo, Signore, alleluia. Fai piovere su di me, apri la porta del cielo, fai piovere su di me, apri la porta del cielo, fai piovere su di me, apri la porta del cielo, fai piovere su di me.